L'Infinito, poesia di Giacomo Leopardi, tradotta in dialetto irpino dell'Ottocento di Montecalvo Irpino, da Angelo Siciliano, il 3 giugno 2019. Munno senza fina. Sento lo fruscio del vento mezzo l'arbole, lo silenzio e sta voce metto a confronto e penso all'eternità, alle tiempe passate e all'unmo che a tempo vivo esse sente. A così si n'abbò la pingia e le lupenzie ero mio e a me piace di me sperdere da sto mare.